Salve a tutti signori, io sono Lorenzo e questo è il mio canale Espertone, benvenuti. Bene, oggi sono in compagnia di lei, DR5. Bene, come mai in compagnia di DR5? Perché il nostro amico Luciano, quello che vi avevo fatto vedere nel video della DR6, si è preso anche il DR5 per la sua compagna. E quindi mi ha detto: Lorenzo, se vuoi provarla, guarda, sono qua e andiamo a provarla. E quindi abbiamo deciso oggi, domenica, di venirla a provare. Bene, quindi voglio vedere la differenza tra la DR6 e la DR5. Stesso motore, stesso cambio, che cosa hanno di differenza e come è migliorata negli ultimi mesi qua, perché hanno fatto degli aggiornamenti non poco importanti, che adesso andremo a vedere. Bene, adesso vi faccio vedere intanto l'auto. Eccola qua, nera, cerchi in lega, come vedete, da 18, ruote 215/55 R18, ed eccoci qua. Quindi abbiamo motore 1500 turbo a benzina e GPL, come vi dicevo parte a benzina per poi passare a GPL, cambio automatico a CVT che simula i 9 rapporti. Cosa andiamo a vedere? Che anche lei già in dotazione super accessoriata, questa è vista dal frontale, mi piace, boh, nera così è bellissimo secondo me. L'unica cosa che a me stona è sto simbolo ADR messo lì a fianco, che non mi piace più di tanto, ma quelli sono pareri personali. Poi abbiamo preso dell'aria qui, vediamo subito la videocamera per l'inquadratura 360 quando siamo nei parcheggi, eccoci qua, fari a LED, come vedete, abbiamo le frecce anche sugli specchietti, un'altra telecamera che vedete qua sotto, eccola qua vista da dietro, una ripresa del tetto, vedete l'antenna Shark che dicevamo prima, tutta nera. Non abbiamo più, come sulla DR6, tutto un faro, ma i due fari sono collegati da questa linea cromata qua. Simbolo della DR è molto grande. Qui sotto abbiamo i finti scarichi, comunque lo scarico è sotto qua, vedete? Sensori di parcheggio, la telecamerina per la registrazione di 360 gradi, poi andremo a vedere quando la accendiamo, e questa è DR5. Bene, quindi andiamo a vedere gli interni e visto che è domenica e io non ho già più voglia di lavorare, chiamiamo in soccorso Roberto, così viene anche lui a darci una mano. Allora, qui, eccoci qua ragazzi, è la prima volta che vedo una DR 5.0 e vediamo com'è. Allora, abbiamo l'ingresso keyless, comunque l'auto è già aperta. Allora, guardiamo un attimo insieme questi interni ragazzi, perché secondo me sono fatti veramente bene. Allora, una cosa importante da dire, questa è la DR 5.0 S3, è l'ultima versione di DR che viene importata in Italia. È una versione più completa della DR S2, DR 5.0 S2, che era in vendita fino a poco più di un anno fa. La si riconosce dalle cuciture bianche, che invece sul vecchio modello erano rosse. Abbiamo l'infotainment in italiano, che è una cosa molto importante, e un'altra cosa che va segnalata, abbiamo finalmente l'RDS e il DAB. Quindi secondo me questa è una bella cosa. A livello di accessori non manca quasi niente, poi faremo una disamina, scusate, degli ADAS, ma lì è un altro discorso. Lo spazio posteriore c'è. Allora, il sedile anteriore è regolato su, diciamo, molto in avanti, perché il proprietario non è tanto alto, quindi ragazzi qua spazio ce n'è, niente da dire. Abbiamo delle bocchette d'areazione posteriore che non sono scontate su auto di questa categoria, e abbiamo anche un piccolo tettuccio apribile che sicuramente contribuirà a rendere l'abitacolo molto più arioso e soleggiato. Importante, abbiamo le cinture regolabili in altezza, e anche questa è una cosa che su molti cinesi non c'è. E che dire, sto guardando per la prima volta i sedili della DR. Allora, se devo essere sincero,
sembrano un po' più cedevoli di quelli che magari trovo sulla mia MG, però non sono malissimo. Avrei preferito, se adesso tu puoi, prova a inquadrare il sedile davanti che mostra una cosa. Se questi fianchetti non avessero avuto questo trattamento, questo trattamento vinilico, forse sarebbe meglio, perché sono parti, secondo me, che tendono a usurarsi abbastanza velocemente. Quindi magari sarebbe da vedere nel corso degli anni se mantengono questo buon aspetto. Però tutto sommato non è male. Il volante, anche il volante non è malissimo, ha un buon livello di finitura, però anche qui sarei sempre curioso di vedere nel tempo come si mantiene. Va fatto un discorso importante anche alla console centrale. Come vedete, questa console ha un trattamento satinato. La versione S2 invece aveva una plastica nero lucida che sembra impossibile, ma ho visto in internet che tendeva a rompersi. Quindi probabilmente i tecnici di DR hanno sì, fatto richiesta per avere un tunnel più resistente. Questo che vedete qua è invece una cosa che anche in questo caso non è scontata su tanti veicoli, cioè la presenza della ricarica wireless. Quindi se voi avete un iPhone o un telefono compatibile con la ricarica wireless, lo appoggiate qui e insomma il telefono andrà a caricarsi senza bisogno di cavi. Roberto, volevo interromperti perché Scusa. io ho già provato. Questa ha la ricarica wireless, cosa non da poco. Io ho un Infatti. S22 Ultra, vedete che si sta caricando. Sì, mi ha dato il discorso della ricarica. Ma Ah, sì, sì, sì. Oh, Android senza fili. finalmente posso dire che abbiamo una DR che dal punto di vista multimediale non arranca, perché anche questa, ragazzi, avere la possibilità di Android Auto wireless o Apple CarPlay wireless, tanta, tanta roba. Ah, comunque mi scuso per gli occhiali, ma avete visto il sole è bassissimo, il sole in novembre è terribile. Quindi, che altro dire? Scusate, l'ultima cosa importante. Sembra che qui abbiamo il clima automatico, Sì. mi confermi? Sì, in effetti Luciano mi diceva proprio che l'aggiornamento è stato anche del clima automatico. Ok, ok, Cosa non perfetto, da quindi non è male. Il pulsante per accedere al clima, ti ricordi qual è? Perché scusate, ma è la prima volta che lo Allora, vedo. in teoria accendiamo qua, Ok, qua si illumina tutto il climatizzatore e qui abbiamo clima automatico, possiamo avere i sedili riscaldati e in più abbiamo anche tutti i comandi appunto del climatizzatore e qui abbiamo per alzare e abbassare il volume, per accendere la radio, le doppie frecce, questo è il blocco della Luciano, questa è la telecamera, faccio così, vedete? Ho l'animazione anche delle porte aperte e la telecamera a 360 gradi. allora l'infotainment sembra molto rifinito, quindi e anche la qualità delle telecamere non è malissimo. Però mi sembra che nonostante la presenza di 4 telecamere manchi qualche ADAS, mi sembra che non ci sia neanche il monitoraggio dell'angolo cieco, mi pare, vero? No. Ecco, questa è una pecca. Qua purtroppo, ragazzi, sapete che è così. Tutte queste auto che tendono a essere un po' low cost peccano un po' a livello di ADAS. Non abbiamo in questo caso né il monitoraggio di traffico al posteriore, né il monitoraggio dell'angolo cieco e nemmeno purtroppo la frenata automatica di emergenza. Tu hai già detto quanto costa? No, non ho detto niente di prezzi. Allora, il prezzo di quest'auto, che è la versione della 5.0 più costosa, ragazzi, qui siamo sui 27.400 euro. Quindi, insomma, secondo me, quando si arrivano a queste cifre, almeno la frenata automatica di emergenza sarebbe stato il caso che ci fosse. Però, insomma, per tutto il resto non mi sembra male. Sì, perché Ora, ragazzi, diamo un attimo uno sguardo al bagagliaio. Allora, come vedete, il piano è molto regolare. Allora, la capacità del bagagliaio, espressa in litri, non è eccessiva, perché sono 340 litri. Però, insomma, sono giustificati dalla presenza di questo gigantesco serbatoio GPL. Quindi una cosa che sicuramente non avrete bisogno di fare molto spesso è GPL, perché qui ci sono tanti litri, abbiamo anche più di 50 litri nel serbatoio di benzina, quindi penso che più di 1000 km senza mai fermarsi riuscirete sicuramente a farli. Quindi secondo me come bagagliaio gli do un 6, non di più, perché purtroppo ci sono auto che fanno meglio. portellone, avete visto, non si chiude elettricamente. Scusate, questo è un portellone manuale, non è elettroattuato e tutto sommato sento che la chiusura non è male. C'è un bel rumorino. Bene. Eccoci qua.
Quindi abbiamo fatto un piccolo giretto, abbiamo visto che comunque l'auto, a differenza della DR6 che abbiamo provato con Luciano, ha lo stesso motore, però i chili in meno si sentono, e si sentono bene, e comunque bel motore, spinge bene, anche un bel cambio, il CVT così con la simulazione dei 9 rapporti è tanta roba. Ed i consumi sono un po' elevati, però comunque riusciamo a fare 9,5-10 con un litro di carburante, ma devo far conto che siamo a GPL, quindi il costo finale è nettamente inferiore. Signori, se volete qui sotto vi lascio il link in descrizione del confronto tra MG e in questo caso DR. Basta andare sul canale di Roberto, vedete archivio MG e andate a vedere il confronto. Io vi saluto, vi ringrazio, spero che vi iscriviate al mio canale, così vi porto tante altre novità o tanti altri prodotti e mettete un bel like che non costa nulla e ci vediamo. Ciao ciao!